Io vorrei lasciare una parola, Vangelo di Luca, capitolo 7, dal versetto 36. Dice così la parola del Signore. Uno dei farisei lo invitò a mangiare da lui ed egli, entrato in casa del fariseo, si mise a tavola. Ed ecco, una donna che era in quella città, una peccatrice, saputo che egli era a tavola in casa del fariseo, portò un vaso di alabastro pieno di olio profumato e, stando ai piedi di lui, di dietro, piangendo, cominciò a bagnargli di lacrime i piedi e li asciugava con i suoi capelli. E gli baciava i piedi e li ungeva con olio. Il fariseo che lo aveva invitato, veduto ciò, disse fra sé: costui, se fosse profeta, saprebbe chi è, che tipo di donna è colei che lo tocca, perché è una peccatrice. E Gesù rispondendo gli disse: Simone, ho qualcosa da dirti. Ed egli: Maestro, di pure. Un creditore aveva due debitori. L'uno gli doveva 500 denari e l'altro 50. E poiché non avevano di che pagare, condonò il debito a tutti e due. Chi di loro dunque lo amerà di più? Simone rispose: ritengo sia colui al quale ha condannato di più. Gesù gli disse: hai giudicato rettamente. E voltatosi verso la donna, disse a Simone: vedi questa donna? Io sono entrato in casa tua e tu non mi hai dato dell'acqua per i piedi, ma lei mi ha bagnato i piedi di lacrime e li ha asciugati con i suoi capelli. Tu non mi hai dato un bacio, ma lei, da quando sono entrato, non ha smesso di baciarmi i piedi. Tu non mi hai versato l'olio sul capo, ma lei mi ha cosparso di olio profumato i piedi. Perciò io ti dico, i suoi molti peccati le sono perdonati, perché ha molto amato, ma colui a cui poco è perdonato, poco ama. Poi disse a lei: i tuoi peccati sono perdonati. Quelli che erano a tavola con lui cominciarono a dire in loro stessi: chi è costui che perdona anche i peccati? Ma egli disse alla donna: la tua fede ti ha salvata. Va in pace. Alleluia. Fratelli, sappiamo che Gesù entra in casa di fariseo, invitato per una cena, e lì era a mangiare. E come abitudini dei giudei, loro dovevano lavare i piedi. Ma in quel giorno non, Simone non riteneva magari che Gesù sarebbe necessario lavargli i piedi. Simone guardava la sua importanza come fariseo. Magari Simone pensava: io devo trattarlo pari a pari, non è che io sono una persona così desprezibile, non sono una persona inferiore, non sono qualsiasi, quindi anche per Gesù è un onore venire a casa mia. Magari Simone pensava così, anche se sapeva di quello che Gesù operava. Se ha chiamato Gesù a casa sua, aveva anche i suoi interessi personali. Comunque, sapendo che Gesù sarebbe un uomo ai suoi occhi importanti, ha voluto che venisse a casa sua perché anche lui era un uomo importante. E quando Gesù entra a casa sua,
lui non lo riceve con onore come doveva, perché nel testo vediamo che lui non considera Gesù come Signore. Infatti è un problema nella vita delle persone quando non considerano Gesù come Signore. Perché? Perché non lo trattano come si doveva trattare o si dovrebbe trattare. Perché a volte noi, per la nostra superbia, per la nostra grandezza, perché ci sentiamo importanti, magari abbiamo una laurea, abbiamo una macchina, abbiamo soldi sul conto, siamo una persona magari influente. Simone non ha fatto caso e non poteva riconoscere Gesù come Signore perché c'era un impedimento. E l'impedimento era che Simone si sentiva in grado di ricevere Gesù a casa. Simone si sentiva una persona che meritava ricevere Gesù a casa. Perché? Perché era un uomo degno, un fariseo. Sappiamo che l'ordine dei farisei, loro erano precisi. Infatti, quando Gesù fa racconta quella storia, la parabola, Simone giudica rettamente Gesù, dice a lui: Simone, tu hai giudicato rettamente, perché il giudizio del fariseo era un giudizio preciso sulla parola. Loro avevano la parola. E molte volte noi conosciamo la parola, sappiamo chi è Dio, chi è Gesù, ma il problema non sta nella conoscenza, il problema sta sull'umiltà. E mancava a Simone umiltà. Nella parabola, o meglio, nel sermone della montagna di Matteo, Gesù inizia dicendo nel versetto 3: beati i poveri in spirito, perché di loro è il regno dei cieli. Beati quelli che sono afflitti, perché saranno consolati. Beati i mansueti, perché erediteranno la terra. Beati quelli che sono affamati e assetati di giustizia, perché saranno saziati. Beati i misericordiosi, perché a loro misericordia sarà fatta. Beati i puri di cuore, perché vedranno Dio. Beati quelli che si adoperano per la pace, perché saranno chiamati figli di Dio. Beati i perseguitati per motivo di giustizia, perché di loro è il regno dei cieli. Beati voi quando vi insulteranno e vi perseguiteranno, e mettendo diranno contro di voi ogni sorta di male per causa mia. Rallegratevi, giubilate, perché il vostro premio è grande nei cieli, poiché così hanno perseguitato i profeti che sono stati prima di voi. Vedete in questo sermone sul monte le beatitudini, come il Signore prosegue parlando tutto basato su umiltà. E dove manca l'umiltà è evidente la superbia, la vanagloria. Gli uomini amanti di se stesso mancano di umiltà. E questo fariseo, anche se era intelligente,
saggio. Un uomo della parola gli mancava umiltà. E molte volte per mancanza di umiltà noi non riconosciamo la grazia di Dio. Per mancanza di umiltà non viviamo la completezza della grazia di Dio, la multiformità della grazia di Dio. E viviamo una religiosità, non la grazia. Oggi vorrei domandarti, nella tua casa, quale posto c'è Gesù? Nella tua vita, quale posto c'è Gesù? Che posto c'è Gesù nella tua casa, nella tua vita, nella tua famiglia, nelle tue finanze? Che posto c'è Gesù? Per Simone Gesù era come un profeta, una persona sì importante, ma non Gesù. Per te, chi è Gesù? Un profeta come altri? Un uomo potente come altri potenti? Io vorrei dirti che quando tu comincerai a riconoscere Gesù come Signore, allora vedrai che tutto cambierà. La differenza fra il fariseo Simone e la donna peccatrice era che il fariseo Simone riconosceva Gesù come un uomo importante, ma la donna peccatrice riconosceva Gesù come il suo Signore. Infatti, quando Gesù, dopo che domanda a Simone e parla di quello che quella donna ha fatto e sta facendo, si rivolge a lei dicendo: i suoi molti peccati le sono perdonati. Ma colui a cui poco è perdonato poco ama. Poi disse a lei: i tuoi peccati sono perdonati. Invece quelli che erano a tavola con lui cominciarono a dire in loro stessi. E chi erano a tavola? Tutti chi erano a tavola erano i farisei, perché non si sedeva a tavola se non fosse un fariseo, in casa di fariseo. E hanno domandato, hanno detto dentro sé: chi è costui che perdona anche i peccati? Quando noi non riconosciamo la potenza del signorio di Dio, di Gesù, come Signore, non viviamo la salvezza, perché se Lui non è Signore, non sarà Salvatore della nostra vita. Perché prima perché Lui sia Salvatore, Lui deve essere Signore. Prima che Lui sia Salvatore della tua anima, Lui deve essere Signore. Quella donna ha avuto i suoi peccati perdonati, è stata salvata, perché prima di ricevere qualsiasi cosa da Gesù, lei ha offerto. Ha offerto il suo umile cuore, riconoscendo che Lui era Signore della sua vita. Che Lui era l'unico che poteva fare e cambiare la sua vita. Magari tu hai una riconoscenza su un magistrato, tu lo riconosci, tu lo consideri, magari tu riconosci una dottoressa, e ci sono persone, ho visto questi giorni un video che un magistrato richiedeva formalità da un'avvocatessa
quando si riferiva a lui. È giusto, perché la Bibbia dice onore a chi ha onore, ma gloria a chi ha gloria. E chi ha gloria sulla terra? Nessuno. A Dio sia la gloria in eterno, perché nessun uomo merita gloria, magari onore per quello che ha fatto, ma gloria mai. E quella donna versa lacrime, olio, alleluia, asciuga con i suoi capelli. Lei ha dato quello che aveva, ha servito, ha riconosciuto con il suo umile cuore. Invece Simone aveva casasecchio, asciugamani, servi che potevano lavare i piedi del Signore. Certamente lui aveva olio di spezarie, lui aveva delle cose care a casa, ma non ha speso nulla, non ha dimostrato nulla. Ha fatto un banchetto, magari un banchetto che lui aveva già fatto per altri. Magari tu pensi che tu stai facendo molto per il Signore, riconoscendo il Signore e basta, è Gesù, offrendo qualcosa che il mondo offre, un riconoscimento che il mondo riconosce, non seguito di una dimostrazione di umiltà, di arrendimento. Quella donna si è arresa ai piedi del Signore, li baciava i piedi. Simone cosa ha fatto? Nemmeno un bacio ha dato al Signore. Alleluia. E Gesù, nella sua parabola che raccontava a Simone, parlava di due debitori, ossia gli diceva: tu sei pure un debitore. Alleluia. Quante volte noi ci sentiamo a posto quando siamo debitori e non riconosciamo che siamo debitori. Camminiamo sulla nostra superbia, con testa in su, pensando tutto che ho lo merito, tutto che faccio lo merito. E non è vero. Se tu sei, se tu hai, se tu sai, è perché per la bontà del Signore, per la grazia del Signore, Lui ti ha concesso di avere, di essere, di sapere. Ma noi molte volte non riconosciamo, come Simone non riconosceva, perché gli mancava umiltà. E molte volte noi diciamo: ma io sono umile. Uno che dice che è umile non è mai stato umile, perché l'umiltà non viene detta, viene confermata, come quella donna che era ai piedi di Gesù. Lei non diceva: guarda che io sono umile, guarda, no, lei era lì a fare senza chiamare gli altri perché vedessero. Lei era lì a baciare i suoi piedi, a lavare i suoi piedi con le sue lacrime. Quelle lacrime, c'era una storia. Quante lacrime Simone ha versato per avere Gesù a casa sua. La Bibbia non parla in nessun momento che Simone si è commosso dalla presenza di Gesù a casa sua. Ci sono persone che non hanno questo ardere, questa commozione, non si commuove. La presenza del Signore, il nome del Signore, la parola del Signore non gli causa effetto, non gli fa nulla, anzi, gli dà noia, gli disturba, non gli piace.
Ci sono persone che non hanno pazienza ad ascoltare la parola, ci sono persone che rifiutano la parola, ci sono persone che rinnegano la parola, ci sono persone che perseguitano la parola addirittura, perché si sentono molto. Ci sono persone che sono arrabbiate con Dio perché Lui ha permesso questo, perché Lui ha permesso quello. Quando noi, nella nostra autosufficienza, decidiamo, facciamo e vogliamo che Dio ci assicuri dei nostri errori, che Dio ci assicuri delle nostre cose che facciamo, no, nemmeno domandiamo, nemmeno leggiamo la parola per vedere se quello va bene, se piace al Signore quello, se non gli piace, se è la sua volontà o no. Allora facciamo e vogliamo che Lui ci assicuri che vada tutto bene. No, non è così. Ricordati dei tuoi debiti, ricordati delle tue mancanze, ricordati dei tuoi falli. E se hoje tu sei svegliato, tu sei in piedi, se hoje tu stai ascoltando questa parola, è un privilegio, è misericórdia, è bontà. Invece di essere a tavola, mettiti per terra. Invece di essere a tavola, a esaminare, a analisare, a giudicare, mettiti ai piedi del Signore chiedendo misericórdia. Perché come ha detto il profeta Geremia, che le misericordie del Signore sono la causa che noi non siamo consumati. E molte volte noi trattiamo il Signore come fosse qualsiasi. O peggio, perché a volte un magistrato trattiamo con più onore, un politico. Ricordati che Gesù Cristo è il Signore.